Allora, un bellissimo regalo di Natale questo di oggi. Certo, cioè il grande e continuo lavoro che la nostra Basilica domanda ha trovato oggi un'altra tappa interessante che ha liberato quasi completamente la facciata nord con un restauro molto affascinante per le grandi scoperte fatte, qualche scultura di Jacopo della Quercia, eccetera. E credo che questo sia un bel segno per la nostra Venezia in questo momento e per tutti i nostri visitatori. San Marco è l'emblema di tutta la nostra bella città e quindi sono molto grato a tutte le autorità, in particolare alla Procuratoria e ai canonici che hanno una cura quotidiana e costante con le loro maestranze di questa Basilica Cattedrale. Resta ancora molto da fare? Sì, cioè nel senso che un monumento come San Marco va al di là della distinzione tra manutenzione ordinaria e straordinaria, è perennemente in manutenzione, è come un uomo o una donna o un bambino fragili, bellissimi ma fragili, come Venezia insomma, che è bella ma fragile, ha bisogno quindi di una cura straordinaria, costante. Speriamo che non soltanto le autorità cittadine, provinciali e regionali, ma anche lo Stato italiano e l'Europa si rendono conto del bisogno di Venezia, ma anche i privati si muovono forse un po' di più per mantenerla sempre bella e sempre viva come una meta di rinnovamento personale e culturale per tutti i visitatori.